video savo hai salutato tutti meno che me non t'ho visto che hai salutato me altri che me prima mi devi salutare a me se no ti butto fuori e poi saluti chi ti pare hai capito che tocca fare non lo so io cosa tu devi fare tu sai cosa devi fare io so cosa devo fare io o vi serve un consulente sul tempo libero lo psicologo videosao del preorder su instagram adesso lo sto dicendo in anticipo videosao non ti preoccupare che verranno fatte tutte le cose come si deve ma perché devi sapere le mie abitudini con quale diritto non è delicata chiarimenti non esagerare videosao delicata cosa hai sentito che dico si ha rifiutato è un fake è un bugiardo è un vile ha rifiutato ha rifiutato non lo vediamo perché ha rifiutato si è inventato sta cazzata dello squalo in australia e poi ha rifiutato e poi si permette di dire a me vergognati tratti male i fan non me l'aspettavo hai perso un fan questo è una merda altro che l'ho mangiato dallo squalo questo è un uomo di merda neanche per scherzo si fanno ste stronzate me lo mangio io altro che lo squalo se lo becco me lo magno vivo questo pezzo di merda io lo faccio vedere io lo squalo sto buciardo ha rifiutato per la terza volta coglione di merda ma magari ti stacca la testa lo squalo pezzo di merda videosao fa per il culto a volte fa male però almeno fa nella vita si sa che si sbaglia però bisogna fare e certo ci vado io alle poste sei proprio un troll videosao io non io non spedisco i dischi io i dischi li faccio che faccio il postino fagli dire quello che gli pare alla gente ma che aggredito videosao che aggredito non è che mi dimentico di fare la diretta a volte non posso videosao il dimenticatore purtroppo paolo paolo brosio non c'è su freschi no in realtà nella vita io so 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 frocio sono un frocione proprio tremendo non ti do dell'omosessuale videosao tu sei omosessuale l'escortista e tu dici che sei frocio scrivi cose da frocio che vuoi da me sei in frocione videosao chi devi essere ciao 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 ciao